confidenzialmente con cantante, cantautore, autore, professore, ma soprattutto un caro amico italo-argentino, Mimmo Politano. Paola, buonasera, buonasera a te, che buonasera manca a tutti. Qualche altra cosa? No, è troppo. Di titoli ne hai tantissimi, tanto studio soprattutto. Sì, quello sì, quello sì. L'unica cosa di buono che ho fatto nella mia vita è quella di studiare, perché ritenevo e ritengo che sia l'unica maniera per andare avanti nella vita. Lei si riferiva prima alla musica, io mi riferisco anche allo studio in generale. L'unica difesa che abbiamo noi, almeno quelli come me che non sono nati ricchi, per difenderci da una oligarchia dominante che ci sta stritolando e che sta riducendo l'Italia in generale, tutto l'arco costituzionale, sta riducendo l'Italia ad essere uno dei paesi più poveri del mondo, pur essendo ricchi sotto molti aspetti, non solo quello culturale ma anche quello economico. Il riscatto attraverso la cultura, attraverso lo studio. Sono convintissimo da sempre io di questo. Senti, io ai miei alunni, se mi permetti, ai miei studenti, di salutarli perché ti seguono, mi hanno detto, sono grazie, innamorati di te naturalmente, della scuola, l'Istituto Giacomo Leopardi in via del Pettirosso, ragazzi considerati alcuni difficili, però ti assicuro che sono i migliori. La mia più bella conquista è stata quella l'anno scorso di aver fatto il quinto e di essere riuscito a far sì che almeno quattro di quei ragazzi si iscrivessero all'università. E questo così è importante. Stato. Sì, completamente. Senti, noi ci conosciamo da tanti anni, però non ti ho mai chiesto, tu sei nato in Calabria, una terra sì, veramente ricca di talento, di cultura, di storia. Poi a un certo punto sei andato a Buenos Aires. Come mai questa scelta? Perché mio nonno era uno dei primi che aveva emigrato in Argentina con la prima emigrazione del 17-21. E mio padre è voluto andare a ricongiungersi con lui, ecco il motivo per cui siamo andati in Argentina. Poi sono ritornato a 14 anni per andare a giocare nella Juve e poi invece i miei zii mi hanno preso e mi hanno portato al sud un'altra volta, mi hanno detto studia dalla mattina alla sera. Senti, come ti sei trovato in Argentina? Però i tuoi zii hanno fatto bene, hanno fatto benissimo, perché poi sì, hanno i risultati fatto benissimo. Sono questi. Come ti sei trovato? Perché tu in Argentina sei diventato molto famoso. Sì. Hai scritto, hai tradotto anche tante canzoni. Ma io sono l'autore in spagnolo dei più grandi. Quando mi dicono non hai avuto fortuna, io sono felice perché Modugno, Cutugno, Di Bari, Nazzaro, tutti quelli che hanno venduto, quella che cantava prima lei, Marina, tutte le canzoni più importanti, Minghi, Vatten Amore, ossia tutti i più grandi italiani li ho tradotti io, tradotti, ho fatto versioni, una cosa diversa, perché a volte una traduzione è riduttivo del lavoro che fa un versionista, fare una versione nuova è aver rispetto dell'autore originale, di riuscire a lasciare intatta la metrica musicale, la sonorità e creare un nuovo testo per quei posti. Senti, tra le tante cose che hai fatto, un'esperienza, una carriera molto importante, molto impegnata ed impegnativa, c'è anche un festival di Sanremo dell'89, la parola è il silenzio. Sì, io ho fatto tre festival di Sanremo, veramente. L'89 l'ho fatto come cantante, portando due canzoni difficilissime. Una era Dietro la maschera dell'anima, un paradosso straordinario, e poi la parola il silenzio, in cui parlavo della difficoltà di dialogo tra gli esseri umani. E ero tra gli emergenti. Diciamo che forse... mi fermo, meglio che la mi fermo. La vogliamo ascoltare? L'ascoltiamo. Però è stato veramente un grande successo e soprattutto una grande soddisfazione per te poter cantare una canzone con un testo così importante. Sono convinto, tuttora oggi, dopo circa 30 anni, se non vado errato. Ancora siamo qui e la canzone è ancora amatissima. L'ascoltiamo? Grazie. Mimmo Politano, io intanto, anzi, sposto soltanto un po' lo sgabellino così ti fa... così lo faccio io senza che entra il nostro scenografo. Mimmo Politano, la parola e il silenzio. Grazie.